e questa proprio al centro della strada deve stare la sorpasso no c'è la curva sono il clacson no la spavento ah eccoti qua ma lo vuoi capire che non si guida in mezzo alla strada non avevo scelta il manto tutto sconnesso tu lo sai che non si suona ciclisti hai ragione ti chiedo scusa anzi per farmi perdonare ti faccio da ammiraglio ammiraglia ammiraglia hai ragione percorriamo insieme la stessa strada rispettiamoci